L'uomo che ha comprens, ha scende femmina e ha ognuna che bere, cerchia sa portalietta, non è un uomo, ma è un pagliaccio. L'uomo che ha scegliuto una femmina e ha tratto come una principessa, chi le non muovere, specialmente quando ha fatto domandare a una moglie. La femmina è stata creata senza palla perché già si sapeva che nella vita incontrava tanti coglioni. Mangiano con il telefono, cagano con il telefono, scocano con il telefono e scendono con il telefono. Poi chiamano e ti dicono, oh scusa, ma non l'hai già sentito, ma è da fanciulla. Poi è stocca a chiedere il telefono. Si conosce un'amica o tiene un amore o un parente che non ti chiama, non ti scrive e non si fa viva nemmeno a Pasqua e a Natale, scordatella e caccianella la vita tua, perché sta gente è meglio di perdere che di trovarla. Se va da te stancho, aiutala. Se va da te sta lontano, chiamala. Se va da te triste, consuolala. Se sta chiedendo i pensieri, sientala. Ricordate, capatete, è stato il primo amico, il primo eroio tuo. E se lo tieni in cielo, balla a trovare, portalo in un giro e non ti scorda. Ma ci ha manato le scarpe rotte, ma pure le scarpe nuove. Ma ci ha mangiato pane e olio, ma pure caviale e champagne. Ma ci ha messo vestito stracciato, ma pure vestito nuovo. Ha girato senza sorda, ma pure che sorda assai. A vedere così, il bordo non poco va buono, il bordo va male. Quando ti va buono, non fai buono, perché la bella e buona ti trovi tu a mezzo e guai. Noi giorni a casa tua sarà pagante e silenzioso. I piatti saranno sempre puliti. E non troverai, non sa che vanno in giro. Bira tenne bene a me, le figlie tuoi, perché poi se ne vanno e ti mancheranno.